1920. Nasce a Rimini Federico Fellini, regista la cui impronta, a partire dalla seconda metà del XX secolo, resta fondamentale sul cinema di tutto il mondo. E tutto il mondo del cinema lo ha presto riconosciuto come maestro. Il premio Oscar alla carriera, pochi mesi prima di morire, arriva dopo 4 statuette. Nel 1957 per La strada, nel 1958 per Le notti di Cabiria, nel 1964 per 8 e mezzo, nel 1976 per Amarcord. Giovanissimo rivela il suo talento come disegnatore umoristico e satirico. Poco dopo, conquistato dalla Roma eterna che non smetterà mai di ispirarlo, passa in breve tempo da giornalista a sceneggiatore. Pellicole come Roma città aperta, Paisà, In nome della legge, Francesco giullare di Dio, Il cammino della speranza portano anche la sua firma. Luci del varietà, Lo sceicco bianco, I vitelloni, i suoi esordi alla regia. Ed il successo internazionale nel 1954 con La strada. A 34 anni il suo stile, ricco di inedite soluzioni tecniche, è già inimitabile e inconfondibile. Il suo universo immaginario, destinato a diventare proverbiale, esplode negli anni 60 con La dolce vita, 8 e mezzo, Giulietta degli spiriti. Amarcord, 1973, rivela appieno la sua unica debolezza artistica. Ho sempre desiderato essere un aggettivo. L'autobiografismo felliniano, memoria, pensiero, sogno, si trasforma miracolosamente in arte, meravigliosa e rivelatrice ancora oggi.